my friends, today I'm with Fabrizio. Hi. An Italian professional bodybuilder. Let's see our osteopathic treatment. Mai fatto un trattamento del genere? No. Prima Chi lo volta. prende? First time. Rilassa, bravo. Wow. Ci sei Fabri? Sì. Morbido, morbido. Bravo. Non pensavo che le ossa potessero parlare. Parlano, strillano. Ok. Puoi venire qui. Pancia in su, supino. Ok, on your back. Rilassa le gambe, bravo. Ci sei? Bello questo, eh? Sì. Gira sul fianco di qua. Vieni sul fianco. Turn on this side. Don't help me, rilassati. We always speak a little English and Italian for all our different audience. Take a breath, inspira. Exhale, fuori. Bravo. Pancia in su. Morbido, morbido. Bravo. Metti dietro il collo. Ok. Rilassati. Morbido, morbido. Morbido, morbido, bravo. Perfetto. Rilassa la testa, bravo.
Bravo. 1 centimetro più lunga sicuro. It's taller than before now. Ok. In Cina fanno gli interventi. Lo abbiamo il dottor Benedetti. Veniamo qua in Italia. Ok. Allora, Dimmi. gira tutto sul fianco di qua. Turn on the side, please. Bravo. Questo è... Rilassati. Lascia la testa a me. Adesso rimani rilassatissimo. Bravo. Muovilo qua. Rilassa. Abbandona tutto. Bravo. Rilassa le gambe. Bravo. Pancia in su. Più rilassato che puoi. Bravo. Lascia a me, lascia a me. Lasciati vedere, abbandona le gambe. Bravo. Bravo. Pancia in su. Ci sei? Pausa? No. Tieni in conto di wrestling. Sì, su per giù. A wrestling match. Ci danno motivi. Sì. Rey Mysterio. Le Mysterio, yes. Stendi le gambe. Bravo, morbido. Bravo. Lasciami. Morbido. Perfetto. Ok. Morbido. Bravo. Ok. Siediti da questo lato. Ci siamo? Yes. Scala un pochino più giù. Ok. Adesso lasciati cadere abbandonato, bravo, lascia la spalla a me. Morbido, faccio io, tu rilassati. Lasciati muovere. Bravo. Bene. Qui rilassato che puoi. Morbido, bravo, abbandona tutto. Bravissimo. Bene, pancia in giù. Ok. Testa da questo lato e rilassati.
Now, hold the edge here, please, the corner. Quindi porti qua. Ah. Wow. Powerful technique. Tecnica forte per l'anca, for the hip. Ok. Ok. Fourth stream, questa è per la prima costa qua. Bene, good. Okay, you can turn on the other side, esatto. Apri un pochino, poco meno, allora rilassa, bravo. Ancora un pochino, rilassa. Ancora una. Ok. Allora. Adesso lascia la bocca rilassata, raise your mouth. Take one to rest. Prendi un numerino per rilassarti. Ci sei, Fabri? Yes. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Ciao a tutti!